Grazie a tutti. Io sono a Dublino e voto lo stesso! Il 23 febbraio a Bruxelles, Marseille, Lisbona. Sono a Marsiglia ma voto lo stesso. Io sono a Bruxelles ma voto lo stesso. Londra, Parigi, Amsterdam, Berlino. Sono a Amsterdam ma voto lo stesso. Io sono a Berlino e nonostante non gliene freghi niente a nessuno, voto lo stesso. Sono a Londra ma voto lo stesso. Da Parigi anch'io voglio votare. Io sono a Berlino e voto lo stesso. Io voglio votare... Sono a Parigi e voglio votare lo stesso. Anch'io! E anch'io! Lasciateci contare. Io sono a Londra ma voto lo stesso. Sono a Londra ma voto lo stesso. Noi vogliamo votare! Valencia, Siviglia, Valladolid e San Paolo e Marseille, noi voteremo lo stesso. Sono a Valencia ma io voto lo stesso. Sono in Erasmus a Siviglia. E io voto lo stesso. Io voto lo stesso. Sono Valencia. Votiamo lo stesso. Noi votiamo lo stesso. E voto lo stesso. Siamo lontani da casa ma vogliamo votare lo stesso. Ma io voto lo stesso. Io voto lo stesso. Perché noi votiamo lo stesso. Noi votiamo lo stesso. Noi votiamo lo stesso. E tu! Cerca su Facebook l'evento Elezioni Italiani all'estero 23 febbraio 2013 e mobilitati per far valere il nostro diritto di voto anche all'estero. Io voto lo stesso. Una birretta ci esce però eh. Dopo però. Prima no e bisogna votare da sobri.